Signore, io desidero e noi desideriamo quest'acqua viva. Io credo, Signore, che Tu sei per me e per ciascuno di noi questa sorgente di acqua viva. Io credo, Signore, che Tu non ci verrai mai meno, che anche nel momento in cui ci sentiremo o ci parrà di essere soli, smarriti, abbandonati, assetati come in un deserto e che il cammino ci parrà troppo lungo, Signore, quest'acqua sorgerà in noi. Tu, Signore, non ci abbandonerai e come sorgente viva ci ristorerai in ogni istante del nostro cammino. Tu, Signore, sei il mio pane. Senza di Te non posso vivere. Non saprei dove andare senza di Te. Non saprei che cosa dire e che fare senza di Te. Tu, Signore, sei il mio nutrimento e Tu sei la forza per la quale Tu mi darai la grazia di spezzare anche ad altri questo nutrimento, giorno per giorno, mese dopo mese, a tutti coloro che me lo chiedono, pane distribuito, pane se il Signore vorrà anche spezzato, macinato, diventato ostia di unità. Signore, Tu sei la mia luce. Senza di Te cammino nelle tenebre. Senza di Te non posso neppure fare un passo. Senza di Te non so dove vado, sono un cieco che guida un altro cieco. Se Tu mi apri gli occhi, Signore, io vedrò la Tua luce. I miei piedi cammineranno nella via della vita. Signore, se Tu mi illuminerai, io potrò illuminare. Signore, Tu farai di noi luce del mondo. Ti ho posto luce fino all'estremità della terra. Signore, Tu ci dici queste parole e noi le accettiamo perché è Tua parola di salvezza. Signore, Tu sei la mia vita. Senza di Te vivere non è vivere. Con Te, Signore, oltre le cose, noi vediamo la vita e vediamo la sorgente della vita. Signore, Tu sei la vita anche di coloro che sono morti. Tu sei la vita anche di coloro che sono stati uccisi. Tu, Signore, sarai la nostra vita anche nella morte. Signore, con Te la vita è già in noi per sempre. Tu sei per noi sorgente che zampilla nella vita eterna. Signore, Tu sei la mia verità. Tu sei verità dell'uomo. Tu, o Padre, nel Cristo Ti sei fatto la mia verità e nello Spirito ogni giorno sei la verità di me come uomo. E Tu sei il primo, Signore, nel farmi uomo e nel darmi questa verità. Se Tu vieni meno, se Tu Ti allontani, io non sono più neppure uomo. Sono come un relitto, un naufrago che cerca e non trova, un naufrago vicino alla morte. Signore, la Tua grazia, la Tua verità, la Tua luce mi fanno uomo e sono la mia verità, la mia grazia, la mia luce. Luce per coloro che camminano nelle tenebre, vita per coloro che brancolano nelle ombre di morte. Signore, sii Tu la vita del mondo. Signore, guidaci Tu verso la Tua Pasqua. Insieme cammineremo verso di Te, porteremo la Tua croce, gusteremo la comunione con la Tua risurrezione. Insieme con Te cammineremo verso la celeste Gerusalemme, verso il Padre, e tutti quanti formeremo la città di Dio, il popolo santo, il popolo dei redenti, che canta Dio la lode eterna a Dio, Padre, Figlio e Spirito Santo.